innamorato. Ma come pensi di riuscire in questa impresa? Non sai che gli affari di Stato sono più importanti di noi due e del nostro amore? Me ne infischio degli affari di Stato. Gli unici affari che mi interessano sono quelli di cuore che ho con te. Dunque, sposiamoci. Io ti sposerei anche subito, ma non pensi ai guai che metteresti tuo padre? C'è in gioco la sua parola d'onore. Ma che gioco è gioco? Sai che ti dico? Che voglio fare un solitario e pensare ai fatti miei. Hai ragione. Hai sempre ragione, fiorellino. Dunque, sarò costretta a sposare chi non amo. Mi si spezzerà il cuore. E io sfiorirò nel ricordo del nostro amore impossibile. Se ti perderò, se mi perderai, triste giorno, ma più insieme noi ogni volta che il cuore ci comanda, noi felici di ubbidir, rincorriamo i sogni di un dolce avvenir. Ieri con la testa fra le nuvole, poi ci ritroviamo qui. Se mi perderai, se ti perderò, non potremo vivere mai più nel giardino d'or del consentirà mai. E io ti dico di sì. Ma figurati, sono uno che non conta niente io. Uno straniero. Sono il due di coppe. Addirittura, sono fuori dal mazzo. Non per piccarmi di essere quella che non sono, come mia madre, buon'anima. Ma io sono una che ottiene sempre quello che vuole. Devi credermi. Se dico che ti sposo, ti sposerò. E come farai? Tuo padre ti ha promesso a quel rubacuori. Del resto, guarda, ti capirei se volessi amare lui. È così bello e affascinante. Come fai a preferirmi? Al cuore non si comanda. Cuore? Questa non può essere una mia battuta. Amore, non dire così. Lo sai quanto ti amo. L'amore non può vincere il mondo. Non resta che tacere. Caro bene, si risolve.
devi mai parlare così. Se il mondo mette i suoi bastoni, alle nostre ruote penserò io. Cuore. Vado, Non se ne parla nemmeno! Thank you.
ieri. Ragazzi, allora, avete perso la mano? Cioè, volevo dire, la lingua. Allora, sentiamo. Tu? Ho il cuore spezzato. E tu? Sfiorirò nel ricordo di un amore impossibile. Oh, andiamo bene, che allegria. E questi altri due? E tu? Mi sento tutta rimescolata. E tu? Quanto a me, sono completamente fuori gioco. Ah, mamma mia, questa gioventù moderna. Mi sembrate un po' incartati. Qual è il problema, se è lecito domandare? Noi ci amiamo tanto. Non vogliono farci sposare. E perciò siamo tanto infelici. Oh, dai, non fatela così tragica. Il vostro Jolly vi farà ridere. Tutto si sistema con una buona risata. Ah! E spegni quella musica orrenda! È molto più seria di quanto pensassi. Oh, poveri giovani, non posso proprio fare nulla per aiutarvi. Non c'è proprio niente da fare. I genitori sono irremovibili e noi moriremo di dolore. Vogliamo rivolgerci all'otto di picche? Potrebbe intercedere presso il re. Mi sembra, come dire, molto vicina al sovrano. Ma che vai dicendo, Jolly? Mio padre la detesta. Quella sciocchina vuole sposarlo. Gli stava sempre appiccicata e gli faceva un mucchio di moine e pucci pucci e picci picci. Oh, tesoruccio mio, eccoti un bacino, mio bene. Nemmeno fosse un cuore sdolcinato invece che un picche tutto ad un pezzo. A un certo punto mio padre non ce l'ha fatta più. L'ha addirittura minacciata di dichiararle guerra se non avesse cessato immediatamente e per sempre di rivolgersi a lui con quei toni. E addirittura voleva cacciarla dal mazzo se non fossi intervenuta io. Poveretta, è la mia madrina! E in fondo, in fondo, in fondo, in fondo le sono affezionata. A quest'ora magari vagherebbe perduta nel mondo dei cuori. Che il cielo se ne stampi i liberi! Poveretta, mi si gira il cuore al solo pensiero. E adesso che fa? Tuo padre non la sposa? E chi lo sa? Lui la evita e lei continua a tallonarlo. Anche se non si azzarda più a dirle nemmeno una parola per paura della sua ira. Il fatto è che proprio non le entra in testa che l'unica cosa che importi a quel vecchio testardo è la guerra e non l'amore. Mia madre, buon'anima, sì che l'aveva capito. Pensate che passavano tutto il tempo a giocare a risico. E gli unici regali che per anni ho visto sotto l'albero di Natale sono stati carri armati e soldatini. Per tutti, anche per me. Ora basta parlare di quei due noiosi brontosauri. Che ci importa di loro? Noi abbiamo i nostri guai. Jolly, hai finito di guardarmi così imbambolato? Hai pensato a qualcosa? Ma certo, mentre tu parlavi mi è venuta un'idea geniale. Venite tutti intorno a me. Pissi, pissi, pau pau. Che idea meravigliosa. Sono certa che funzionerà. Ah, sei proprio un asso. Veramente, sono un Jolly. Che battutaccia. Ah, ci occorre la complicità del re e della regina di cuori. Andiamo a parlare con loro.
7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 1, 2, 3, 4. Ecco!